Ciao siamo i Little Boys, duo rock nato dalle ceneri della pandemia nella provincia di Bergamo. Concentriamo la nostra energia in flussi musicali che spaziano dal rock al blues, dal pant al garage. La formula del duo ci permette massima espressione ed esposizione di idee, rendendo un gioco qualsiasi intento musicale. Abbiamo pubblicato due albumi, il primo Molinu ed il secondo col titolo di Ricordati che devi morire. E non cessiamo mai di creare nuove canzoni, non temiamo la noia. Non ci ancorriamo al passato e non chiediamo di meglio che continuare a scrivere per esistere. Ci eccita il mistero della poesia senza regole, dell'alchimia nella ricerca. Ci calma la violenza dei suoni più ruvidi e del sapore delle nostre radici. Non passa giorno senza aver scritto una frase, senza aver fatto un passo verso l'oltre musicale, senza lo studio della sostanza delle cose. Ci siamo mossi in tutta Italia ed abbiamo suonato in Ungheria, Repubblica Ceca, Romania, Slovenia per poi raggiungere il nostro sogno nel Giappone agli indizi di quest'anno. Torneremo ad ottobre in questa terra lontana che ama e raccoglie la nostra energia prima di dedicarci ad un nuovo album. Questa è la nostra storia scritta finora. Grazie a tutti. Grazie a tutti.